nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen ti glorifichiamo padre tu solo sei santo e nella tua immensa misericordia hai mandato nel mondo il tuo figlio principio e compimento di ogni santità egli ha effuso sulla chiesa nascente il tuo santo spirito voce che ci ammaestra nel cammino della perfezione soffio che alita su di noi con soavità e forza fuoco che accende di carità i nostri cuori germe di vino che dà frutti rigogliosi di grazia ti benediciamo signore perché hai voluto arricchire dei doni dello spirito il beato angelico e san domenico nostro padre proposti alla comune venerazione attraverso questa immagine fa che illuminati dal suo esempio procediamo sulle orme del signore fino a che si formi noi l'uomo perfetto nella misura piena della statura di cristo donaci di annunziare in parole opere il tuo vangelo non esitando a dare anche la vita rendici lieti di portare la croce di ogni giorno nel servizio di te e dei fratelli fa che impegnandoci nell'edificare la città terrena per arricchirla dello spirito di cristo teniamo fisso lo sguardo alla città futura dove tuo padre ci accoglierai nella gloria del tuo figlio e gli vive e regna nei secoli dei secoli l'acqua santa vieni vieni con me grazie a tutti grazie a tutti il signore sia con voi e con il tuo spirito vi benedica di ogni potente padre figlio e spirito santo san domenico prega per noi e auguri a tutti noi famiglia domenicana e a tutti voi fedeli grazie per la partecipazione grazie a voi buona